benvenuti in kiwi collega io faccio se mi aspetti faccio palloncini quando vuoi? quando vuoi? per soffrire in questa macchina invece quello di Angel con molta calma con calma con molta calma non posso vedere i suoi non posso vedere i suoi non posso vedere i suoi blu rato, per ieri e allora abbiamo un bravo di alzi va bene, non vale tirano qui bene e voi siete carissimi e voi siete carissimi vai ciao ciao aspetta che ci sono loro ok vai oh eh ad amor ah freddo che non voglio chiedere non voglio non voglio non voglio non voglio non voglio non voglio mi sorpresa è c'entra questa gestolina qua credo ho notato che stai prendendo calma e dignità che tu sai cosa c'è sotto, ti mandi confessare, ci posso stare! che saliva è bellissima io cerchi io cerchi cerchiamo rossa cerchiamo rossa ecco gente ecco qua ecco la voce ecco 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 Vabbè, almeno siamo andati a Natuno, se tu il team muovo! Mi piace! Aspetta che video... Aspetta se c'è... Esatto! Grazie eh! Che cosa fare! Sì, grazie! Grazie! Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-da-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-da-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Grazie! Noi, c'ho quello che hai fatto, non mi ha fatto, non mi ha fatto... C'è cosa... C'è cosa... Sì, si ho fatto la mano a tutti! C'è questa storia, la trovo in testata, ora è passato a te, la pena lo attende, tu te lo sai, l'inferno è per sempre. Si vive una volta, ti basta una colpa, ovvio che un remoglio, il ferro è lo servito. E' questo che fai, all'interno ti uccidi chi vuoi, ora la bimba lo sa, non c'è, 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 non c'è. E' questo che mi discusa, è questo che mi discusa. L'inferno è per sempre, l'inferno è una bugia, si deve fare a riso, mettere tutta una folia. Ci sono sfumature, se il cielo può sbagliare e pulire, che ha trovato il male dentro di sé. Mi hanno detto di non guidarmi, se il cielo può sbagliare, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. che sei tu? la puttana drogata non per cambiare ma vedo poco va bene chi sei tu? Luth vi sterminerà tutti possiamo fare una fase? Vai Lucifero, cacciò le tue paper Si è una cogliona E se c'è qualcosa Emily Io non debbissi E se c'è qualcosa E se c'è qualcosa E' chiaro che sono proprio come te E per i tuoi sogni sempre rischierò Sei tutto per me Sei tutto per me Non sei solo mio padre Sei tutto per me Sei tutto per me Sei tutto per me E per i tuoi sogni sempre rischierò E per i tuoi sogni E per i tuoi sogni E devi vederlo subito Duben Ciao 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 Ma questo lo prendo E va bello E c'è tutto inserito Grazie Ciao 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 Ti è attaccato, oddio mamma, wow, ho una madre. No, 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 chiedigliela, chiedigliela, vai gliela a chiedere. No, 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 no Grazie a tutti.